Allora le regole sono semplici Puoi estrarre solo dal treno O chiamando l'allarme Ok Treno o allarme Non puoi mettere niente nel pouch Di quello che ti do io Solo quello che trovi L'altra cosa è che devi giocare normalmente Quindi senza Come giochi sempre Senza nasconderti tutto il tempo Devi fare finta che il tuo kit Puoi estrarre solo Quando mancano meno di 10 minuti Ma perché sta roba Ma perché con me sta roba che tanto in qualsiasi partita Duro 10 secondi Aspetta tranquillo Ma io ero tanto caruccio su Wuz A farmi ammazzare Ho già perso 3m4 Vuoi fare stonks? Appena mi vedi ammazza subito No vabbè ma c'hai lo zainone In testa E ti sto prendendo in testa Ok Strati, lutta e Aspetta Ma che cazzo fai? Ma sei matto? Lo zook Le airframe Le cuffie Le cuffie non le posso usare Vabbè lascia perdere le cuffie Nei pokers non c'è niente Tranquillo Ma cos'è? L'M1A? Senza mirino Vogliamo il 61 L'IFAC E' pazzo Adesso alzati E vedrai tutto Cos'è sta roba? Hai 5 milioni di roba addosso Poi Ma quindi hai messo un item dentro Hai 5 milioni di roba addosso Puoi estrarre solo quando mancano 10 minuti Puoi estrarre solo Puoi estrarre solo Io conosco anche la mappa Solo dal treno Appunto Solo dal treno Oppure Chiamando l'allarma All'allarme Dio ma gli date il T7 Ma è impazzito Black Ma non c'ha Ma come buona fortuna? Ma sei pazzo Ricordati che non puoi montare nessun mirino Se no non ti fa andare in ADS Gli ho messo l'ironside Tranquillo Dico a lui In caso trovo un mirino nel raid Full DM61 Madonna Pazzo Dai lasciamolo tranquillo Non possiamo aiutarlo Mi sto mutando Bella Ma io non so neanche dove devo andare Aspetta un attimo Che devo capire neanche dove sono Cazzo sono Vabbè ma che scherzo brutto Io adesso ci do la responsabilità De Della roba di Blacky Messione però Super Stonks Super Stonks sta roba Ma sono scav questi? Penso di sì Black è un pazzo Raga 5 milioni di roba Mi ha dato Ma io vedo attraverso tutto Con questa cosa qui Praticamente Sto citando Però non vedo il loot E No vabbè ma io c'ho troppo ansia Adesso scusa se E se mi uccidono Quello che mi uccide Fa Stonks Ma lì c'è gente Quindi tutto ciò che vedo Bianco è persona Eh sì eh Eh zio Io ti ho visto Ti vengo a prendere Ti vengo a prendere E c'ho il wallack Ah giusto Possono avere il termico Anche loro Ma questo non è un super termico Cioè tipo Dove li vedo io Non mi vedono loro E viceversa Dove sono andati? Dove siete andati? E gli amici Aha Beh forse è esagerato Da qui forse ho esagerato No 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 Freeze Sono player Sono player Questi qua Ci vostra Vi vengo a fa Mica no Questi erano sul tetto Che saltellavano Allegramente Dove sono andati? Là ci sono scav Eh Eh No è uno scav Eh È una luce Hanno chiamato L'estrazione Eccoli là Sono loro O sono scav Boh Troppo lontano Per prenderli da qua Shit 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 Bastardi Bastardi Ah venite ma prende Taglie Bastardi sul tetto Dove sono andati? Mi sono messi paura Vi vedo che fate capocella Regà Si perde Completamente il senso Dell'orientamento Con sta roba Comunque regà Completamente L'hanno richiamata Ah regà Più headshot di questo Eccolo là Li mortacci Ma era silenziato? Questo che mi ha sparato a destra Era silenziato Regà Mi sa No regà Io voglio prendere assolutamente Quelli sul tetto Quelli due sul tetto Voglio prendere Ehi tu Sneaky sneaky È come usare i cheat Regà È vero Mi sento molto Cheattone Una figata Sta roba Lei che è impazzito Regà Ti sto finendo i colpi Ma Ah ma c'ho le granate pure Lei che è impazzito Dov'è questo che ho ucciso Ma l'ho ucciso Mi sa che non l'ho ucciso Faccio il giro da qua Ma fatemi capire C'è qualcuno che è all'estrazione a chiamarla in continuazione Mi sto venendo a prendere amico Eccolo snighi snighi Oh snighi snighi Amico mio snighi snighi Che stavi a fa' snighi snighi Che vuoi da me? Era lui che andava tutto accucciato Vabbè c'è la monnezza qui dentro Ah Bastardi Sto in due No è da solo Quello è uno scab Quello è uno scab Ti vengo a prendere Ti sto venendo a prendere Questi cazzo di fuochi Oh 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 rider Altro che scav Enemy spotted I see the enemy Di qua sparavano però Oh shit Fuck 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 No No Rip Rip Ma si è del rider così No Ah i rider ti hanno ucciso Bleghi Si si l'ho incionata Ma si è del rider così